nel 1876, un archeologo britannico di nome George Smith stava catalogando dei frammenti di argilla nel sementerato del British Museum, quando trovò qualcosa lo spinse a togliersi il cappotto e a correre per la stanza gridando «La tavoletta c'aveva in mano, rotta e a malapena leggibile, conteneva un brano che in seguito sarebbe stato identificato come più antico della Bibbia, più antico del Piramidi e, secondo alcuni ricercatori, la prova che tutte le principali religioni della Terra ricordano lo stesso evento catastrofico. Quella tavoletta è oggi conosciuta come Enuma Anu Enlil, tavoletta 63, e sepolto nella sua scrittura cuneiforme. C'è un dettagliato resoconto astronomico che descrive Saturno non come il lontano gigante, gassoso che conosciamo oggi, ma come qualcosa di completamente diverso. Qualcosa che dominava il cielo antico. Qualcosa che molteplici civiltà in tutto. Il pianeta adoravano con nomi diversi ma con rituali inquietantement identici. I Romani lo chiamavano Saturno. I Greci lo chiamavano Crono. Gli Egisi lo chiamavano Horus. I Sumeri lo chiamavano Ninurta. Ma secondo questa tavoletta e decine di testi, a sostegno che sono stati tradotti in sordina, nel corso dell'ultimo secolo, tutti descrivevano lo stesso oggetto. E non era un pianeta a 886 milioni di miglia di distanza. Era vicino, visibile di giorno, e li terrorizzava. Questa è la storia di Sioche Saturno era un tempo, del perché fosse così importante per le culture antiche e di Sioche, secondo i documenti sumeri, gli Akkad. La tavoletta in question fa parte d'une série più ampia di testi astronomici, nota comme Enuma Anu Enlil, que si traduce comme Candogli de Anu et d'Enlil. La raccolta completa comprend oltre 70 tavolette, e rappresenta il più antico tentativo, conosciuto, da parte degli esseri umani, di registrar systématiquement gli eventi celesti. La maggior parte di queste tavolette tratta argomenti banali, previsioni di eclissi lunari, cicli di Venere, calcoli dei solstizi. Ma la tavoletta 63 è diversa. Contiene quello che i ricercatori chiamano il problema di Saturno, un passaggio che ha lasciato perplessi gli assiriologi per oltre un secolo perché descrive la posizione, la luminosità e il comportamento di Saturno in modi che sono astronomicamente impossibili per il Saturno che osserviamo oggi. La tavoletta fu scoperta tra migliaia di frammenti rinvenuti nella biblioteca di Assurbanipal a Ninive, nell'odierno Iraq. Quando gli archeologi iniziarono a ricomporre queste tavolette alla fine del XIX secolo, pensarono che la maggior parte di esse fossero testi religiosi, preghiere, rituali, racconti mitologici privi di fondamento nella realtà. Si sbagliavano. Ciò che trovarono invece fu la banca dati astronomica più sofisticata del mondo antico. Cataloghi stellari, che tracciavano i movimenti celesti, con una precisione che in Europa non avrebbe avuto eguali fino al Rinascimento. Previsioni di eclissi accurate al punto da indicare l'ora esatta. Calcoli dei periodi planetari che differivano dalle misurazioni moderne di meno dell'1%. Non si trattava di popoli primitivi che inventavano storie. Erano scienziati. E la tavoletta 63 rappresentava il loro tentativo di documentare qualcosa che avevano osservato direttamente. Ecco cosa recita, tradotto dall'originale accadico, quando la stella di Ninurta si troverà nella posizione del Sol al culmine del cielo, e la luce del giorno non attenuerà il baglior, il remorirà, e il paese sarà gettato nel caos. Ora, per chiunque abbia anche solo una conoscenza di base dell'astronomia, ciò dovrebbe essere impossibile. Saturno è attualmente un oggetto di sesta magnitudine. È possibile vederlo ad occhio nudo, in una notte serena, ma è debole. Di certo non si può vedere durant il giorno, e sicuramente non si trova nella posizione del Sol. Il ci implica che sia vicino alla posizione del Sol nel cielo è ancora visibile. Ma è esattamente ciò che sostiene la tavoletta, e non è l'unica. Il poeta greco Esiodo, che scrisse intorno al 700 A.C., descrive Crono come il sovrano di un eta dell'oro in cui lo stesso cielo appariva diverso, non dice che Crono fosse un pianeta lontano. Lo descrive come una presenza, una forza dominante nei cieli, che in seguito fu rovesciata. Nella sua foi teogonia,
racconta di come Crono fosse stato infine spodestato da Zeus e imprigionato nel Tartaro, l'abisso più profondo degli inferi. Ma prima di quella caduta, Crono rognava dei cieli, visibili le présente. I testi delle piramidi e Gizi, che precedono persino le testimonianze sumer, si riferiscono a Horus come all'occhio nel cielo, che veglia sulla terra dei morti. Non è una metafora. Si tratta di un oggetto real, i visibile associato, alla posizione della stella polar. Gli e Gizi costruirono la loro intera cosmologia attorno a questo concetto. L'anima del faraone sarebbe ascesa dopo la morte per unirsi a Horus tra le stelle circumpolari, le stelle che non tramontano mai, le vegliatrici eterne. I Veda indù descrivono Shani, il loro nome per Saturno, come una divinità che un tempo era sospesa immobile nel cielo settentrionale e che in seguito fu scacciata. Il Rig Veda contiene inni che parlano di un tempo in cui il pilastro del cielo si ergeva saldo e il fuoco divino ardeva senza combustibile. Non si tratta di ornamenti poetici. Sono descrizioni di un fenomeno osservato. Culture diverse. Langues diverse. Epoche diverse. Contesti mitologici diversi. Stessa storia di fondo, e prima di proseguir, devo fare una breve posa. Perceptio questo per raccontarvi diventa notevolmente più cupo. E mi sono reso conto che al tempo face parte di questo non può essere spiegato appieno in un video. La decodifica completa di tutti e 12 i codici, i numeri del tavolet, i passaggi tradotti, la data astronomica specificata, con precisione al grado, ho raccolto tutto in un documento scritto. Il link è riportato, qui sotto, e il codice QR è sul vostro schermo. Ora continuiamo. Un tempo Saturno si trovava altrove, e aveva un aspetto molto diverso. Il primo a proporre una spiegazione scientifica di questo fenomeno fu Immanuel Velikovsky, un controverso psichiatra e ricercateur indépendant, che nel 1950 pubblicò Worlds in Collision. Velikovsky sosteneva che, a memoria d'uomo, Saturno non fosse un lontano gigante gassoso, bensì una nana bruna che era stata recentemente catturata dal nostro sistema solare, che continuava a irradiare calore e luce. Per questa teoria fu distrutto dal mondo accademico. I suoi libri furono ritirati dagli scaffali. Le sue conferenze furono oggetto di proteste. Carl Sagan lo affrontò personnellement in un dibattito televisivo e definì le sue idee dimostrabilmente false. L'establishment scientifico si mobilitò contro di lui in un modo che è raro persino nel controversi accademiche. Gli editori che pubblicavano le sue opere furono minaxiati di boicottaggio. Le università che lo invitavano a tenere conferenze subirono pressioni da parte dei donatori. Ma il punto è questo. La cronologia di Velikovsky era errata. Il suo meccanismo era speculativo. La sua comprensione della meccanica orbitale era viziata in diversi aspetti fondamentali. Tuttavia, la sua osservazione fondamentale, ovvero che le civiltà antiche descrivono costantemente Saturno come un oggetto luminoso, visibile di giorno e situato vicino al polo celeste. Non è mai stata adeguatamente spiegata dall'astronomia tradizionale. Quindi, ce Saturno non era dove si trova ora, dove si trovava, e come facciamo a saperlo? La risposta deriva da uno schema che ricorda nella mitologia conta le regolarità da non poter essere una coincidenza. In tutte le principali culture antiche, c'est un imagine ricorrente, un allineamento celeste, una struttura cosmica che tutti hanno disegnato, scolpito nella pietra e riprodotto in monumenti. Si chiama configurazione polar. La teoria è la seguente. In un momento dell'antico passato, la Terra non orbitava attorno al Sol nella configurazione che vediamo oggi. Al contrario, la Terra, Marte, Venere e Saturno erano allineati in una pila verticale lungo un asse comune, con Saturno in cima, che irradiava luce come una stella fioca. Dal punto di vista terrestre, se si guardasse in alto, non si vedrebbe Saturno muoversi nel cielo come fanno oggi i pianeti, lo si vedrebbe fisso in una posizione, direttamente sopra la testa, luminescente. Con Marte e Venere, apparirebbero come sfere pupicole davanti ad esso, creando un motivo geometrico a strati. Se avrebbe creato uno spettacolo diverso da qualsiasi cosa, possiamo vedere nel nostro cielo attuale. Immaginate di trovarvi nel mondo antico e di alzare lo sguardo per vedere un'enorme sfera luminosa
sospesa immobile all'oseni, condusfer pupicol posizionat davanti, adessa cum ornamenti cosmici. La configuration non si sareb mossa rispetto, al stel circostanti. Sareb semplissement trimastali, giorno e notte, una presenza eterna. Questo è esattamente cioche le culture antiche raffiguravano. Più e più volt. In ogni angolo del mondo. L'occhio dirà, egizio, non è un occhio. È un cerchio con un punto al centro. Saturno, concerci pupicoli davanti. Marte, Vénère. Il simbolo geroglifico con par migliaia di volte ne testi eghisi, e nel pitture tombali, sempre nella stessa forma stilizzata. Un cerchio dentro un cerchio, a volte con elementi geometrici aggiuntivi che rappresentano gli effetti del scariche di plasma, ceci verificherebbero in una tale configuration. Il disco a lato sumero mostra la stessa cosa. Una sfera centrale con ali o mezzalune, che si estendono verso l'esterno, rappresentando i modelli di scarica di plasma, che si formerebbero attorno, a una nana bruna, in stretta vicinanza a corpi planetari. Questo simbolo appare su sigilli, tavolette e pareti dei templi sumeri, spesso, in contesti, che suggeriscono un'osservazione astronomica piuttosto che un'astrazione religiosa. Il simbolo azteco Olin, quattro quadranti attorno, a un cerchio central, stessa struttura, gli azteci credevano, che questo simbolo rappresentasse i quattro mondi precedenti, che erano stati distrutti prima dell'era attuale. Ogni quadrante rappresentava un'epoca diversa, ma il cerchio central rimaneva costante. Saturno, l'eterno testimone dei cicli cosmici. Il Taijitu cinese, quello che chiamiamo simbolo dello yin-yang. Un cerchio diviso da una curva sinuosa. Stessa configuration, solo stilizzata, in modo diverso. Le due metà rappresentano Marte e Venere, in una relation dinamica, con Saturno comme totalità che lo racchiude. La croce celtica. Una croce inscrita in un cerchio. La croce rappresenta la division en quatre parties de la configuration polare, vista da diverse angolazioni, mentre il cerchio rappresenta il disco di Saturno. La ruota, de la medicina dei nativi americani. Stessa struttura. Un mozzo central con raggi che si irradiano, che rappresenta l'allineamento dei corpi celesti attorno, a la posizione polare di Saturno. Non si tratta di una coincidenza artistica. Si tratta di documentazione osservativa. Queste culture non stavano inventando, in modo indipendente, gli stessi simboli geometrici. Stavano disegnando ciò che vedevano. E sono proprio i testi sumeri a fornire le descrizioni più précises di come Paris. La tavoletta 63 non si limita a descrivere la posizione di Saturno, ma descrive le circostanze in cui la luce di Saturno avrebbe occupato la posizione del Sol e sarebbe rimasta visibile durant il giorno. Si tratta de la descrizione di una nana bruna. Un oggetto substellare, che met radiazioni infrarosse e che, se sufficientement vicino, può essere visto brillare débolmente anche alla luce del giorno. Ma la tavoletta va oltre. Descrive cosa accade quando questa configurazione diventa instabile. Quando la stella diminuirà cadrà dalla sua posizione e si sposterà verso l'orizzonte, dal cielo pioverà fuoco, i fiumi si prosciugheranno e la terra conoscerà la carestia per 7 anni. Non si tratta di mitologia. È il resoconto di un testimone ocular di una catastrofe planetaria. Ora, ce tutto questo vi sembra folle, considerat le preuve physiche. Perché ce ne sono molte. Innanzitutto, i miti sul diluvio universal. Ogni cultura antica ne possiede uno. I Sumeri hanno l'epopea di Gilgamesh. Gli ebrei hanno Noè. I greci hanno Deucalione. Gli indù hanno Manu. I cinesi hanno Gunyu. I nativi americani hanno dozzine di varianti regionali. Gli aborigeni australiani hanno le storie del diluvio del tempo del sogno. Gli isolani del Pacifico hanno le loro leggende sul diluvio. L'archeologia tradizionale spiega questo fenomeno attribuendolo a tribù isolate che hanno vissuto inondazioni localizzate, esagerando fino a trasformarli in miti globali. Ma se non spiega perché i dettagli siano così simili. Un avvertimento degli dei, un sopravvissuto preselto, un arca, animali salvati a copie, un arcobaleno o un segno celeste che segna la fine. Ac che ricoprono le montagne più alte. Unos barcos su una vetta sacra dopo il ritiro del lac. Non si tratta di vaghi parallelismi. Sono strutture narrative ricorrenti che suggeriscono un evento originario comune. Prima di passare alla parte successiva, fermati un attimo.
Quello che hai appena sentito sulla configurazione polare è la parte che cambia tutto. Ma ha senso solo quando l'avete descritta accanto alla notazione sumera originale, le descrizioni dell'allineamento, le registrazioni della luminosità, i calcoli del scarige di plasma. È tutto nel documento collegato qui sotto. Prenditi 5 secondi adesso, aprilo e poi torna qui, perché sio che si basa direttamente su questo. Il link è nella descrizione. Il codice QR è sul tuo schermo. In secondo luogo, lo strato globale di sedimenti. I geologi hanno identificato uno strato distinto di depositi sedimentari su più continenti che risale all'incirca allo stesso periodo, tra i 10.000 e i 12.000 anni fa. Questo strato contiene prove di rapide inondazioni, eventi di estinzione di massa e un improvviso cambiamento climatico che ha posto fine all'ultima era glaciale. Lo strato di confine del Younger Dryas, come viene chiamato, presenta indicatori compatibili con inondazioni catastrofiche u possibili impatti extraterrestri. In terzo luogo, le strutture mégalithiche. Göbekli Tepe in Turcia, Sacsayhuaman in Perù, la Sphinx in Egitto, Nan Madol in Micronesia. Queste strutture sono antecedenti al civiltà conosciute, sono allineate astronomicamente e, in molti casi, raffigurano gli stessi simboli celesti di cui abbiamo parlato. Non sono casuali. Stanno indicando qualcosa. Ricordano qualcosa. Göbekli Tepe, datato al 9600 a.C., presenta enormi pilastri di pietra scolpiti con simboli che corrispondono quasi esattamente alla geometria della configurazione polare. E un quarto luogo, le anomalie astronomiche. L'inclination axiale di Saturno è di 26,7 gradi. E un valore insolitamment elevato per un pianeta del suo dimensioni e suggerisce una violenta interazione passata. Il suo sistema di anelli è geologicamente giovane, forse a solo pochi milioni di anni, il che non ha senso se Saturno si trova nella sua orbita attuale da 4-6 miliardi di anni. E il suo campo magnetico è perfettamente allineato con il suo asse di rotazione. Il che statisticamente bizzarro e suggerisce un recent riallineamento magnetico, forse avvenuto negli ultimi pochi millenni. Qualcosa è accaduto a Saturno. Qualcosa di recente su una scala temporale cosmica. Allora, cosa dice la tavoletta riguardo a ciò che è realmente accaduto? Quale evento ha causato la caduta di Saturno dalla sua posizione? La risposta si trova in un passaggio che la maggior parte delle traduzioni sorvola perché suona troppo mitologico per essere preso sul serio. Ma solo si legge nel contesto dei dati astronomici, descrive un evento di espulsione planetaria. Ecco il passaggio. La grande stella Ninurta Mosghera a Tiamat e, nella battaglia, i cieli furono squarciati. Ninurta colpì Tiamat con la sua arma e lei si speso in due. Le suo cadero nel mondo inferior e il suo corpo divenne il bracciale del cielo. Ora, l'archeologia tradizionale interpreta tutto questo come puro mito. Ninurta, un dio, che combatte contro Tiamat, un mostro del caos, e crea il cosmo dal suo cadavere. Poetico, simbolico, privo di significato, ma i ricercatori catastrofisti interpretano questo racconto in modo molto diverso. Tiamat, sostengono, non era un mostro, era un pianeta. Un pianeta acquoso che un tempo esisteva nello spazio orbitale, dove ora si trova la fascia degli asteroidi. Ninurta, Saturno, non era un dio. Era una nana bruna, che attraversò il sistema solar interno seguendo un'orbita ellittica. La guerra non fu una battaglia mitologica. Fu un'interazione gravitazionale. Un evento di quasi-collisione o di collisione che fece a pezzi Tiamat. Le suo cadero nel mondo inferior descrive gli oceani di questo pianeta che furono strappati via e trascinati verso la Terra, causando il diluvio universal. Il suo corpo divenne, il bracciale del cielo, descrive i detriti rimanenti, che si dispersero formando un anello orbital, la fascia degli asteroidi. E Saturno, in seguito a questa interazione, subì una perturbazione gravitazionale che lo fece uscire dal suo allineamento polare con la Terra e lo scagliò nella sua attuale orbita lontana. Questo spiega tutto. I miti del diluvio. L'improvviso cambiamento climatico. L'ossessione per Saturno nelle religioni antiche. I simboli identici scolpiti in tutti i continenti. Stavano tutti ricordando lo stesso evento. Il giorno in cui il cielo cambiò.
Ora, societ ici, lo capisco. Sembra la teoria de gli antici astronauti, sembra pseudoscienza. Ma il punto è questo. La comunità scientifica non ha una spiegazione miglior. Perché le culture antiche descrivono all'unanimità Saturno comme un oggetto visibile e luminoso nel cielo diurno. L'astronomia tradizionale sostiene che fossero confusi, che esagerassero o che si inventassero le cause. Ma si trattava del stesse personne che predicevano con precisione le eclissi, seguivano i cicli di Venere e costruivano strutture allineate agli eventi celesti con una precisione che oggi riusciamo a malapena a eguagliare. Non erano stupidi. Perché esistono miti sul diluvio in ogni continente con dettagli così specifici che si sovrappongono. L'archéologia tradizionale parla di coincidenza. Inondazioni isolate, avvenute in epoche diverse, ma mitisate in modo simile. Ma questo non spiega lo strato sedimentario globale negli eventi di estinzione improvvisa. Perché le strutture megalitiche sono antecedenti alle civiltà conosciute e dimostrano conoscenze astronomiche avanzate. La storia tradizionale sostiene che non abbiamo ancora trovato le civiltà precedenti. Ma sono ormai 200 anni che le cerchiamo. A un certo punto, l'assenza di prove diventa prova di assenza. E perché Saturno presenta un sistema di anelli geologicamente giovani, un'inclinazione axiale anomala e un campo magnetico perfettamente allineato. L'astrofisica tradizionale sostiene che non lo sappiamo ancora, ma che probabilmente esiste una spiegazione convenzionale. Ma forse la spiegazione convenzionale è proprio che sia accaduto qualcosa di non convenzionale. La tavoletta sumera non descrive solo come era Saturno un tempo, descrive ciò che accade quando se ne andò. Un altro passaggio, spesso tradotto in modo errato, recita: Quando Nignurta si allontano dal suo trono nei cieli, il popolo pianse, poiché sapeva che l'era dell'abbondanza era finita. Le piogge non sarebbero più giunte nella loro stagione. I raccolti sarebbero andati perduti. Gli dei avevano abbandonato la terra. Questa non è poesia religiosa, è scienza del clima. Se un tempo la Terra avesse avuto un rapporto orbital stabile, con una nana bruna, che ci radiava calor, anche de bol, e quello ghetto fosse stato improvvisamente rimosso, il clima si sarebbe destabilizzato. Le temperature sarebbero scese. I modelli meteorologici sarebbero cambiati. I sistemi agricoli, che si basavano su cicli stagionali prevedibili, sarebbero crollati. Questo è ciò che descrivono i miti dell'età dell'oro. Non un'utopia. Un regime climatico diverso. Uno che terminò bruscamente. E i sopravvissuti, traumatizzati da questo evento, costruirono monumenti per ricordarlo. Codificarono i dati astronomici nei loro miti. Adoravano Saturno perché Saturno, un tempo, era stato il loro sole. Non il sol. Un secondo sol. Un sol più fioco. Ma uno ci era stato abbastanza vicino da avere importanza. E quando se ne andò, lo piansero. La domanda che nessuno vuol porre è: potrebbe tornar? Perché se Saturno fosse stato espulso, nella sua orbita attuale da un'interazione gravitazionale, e se tale interazione facesse parte di una dinamica orbitale più ampia, che coinvolge altri corpi del sistema solar, allora l'orbita di Saturno potrebbe non essere così stabile come pensiamo. Esiste una teoria, proposta da alcuni astrofisici di Nicchia, secondo cui l'orbita di Saturno sta ancora decadendo, lentamente, impercettibilmente, ma in modo misurabile. Se ciò fosse vero, nel corso di migliaia di anni, Saturno potrebbe gradualmente avvicinarsi a spirale e attraversare nuovamente il sistema solar interno e causare un altro riallineamento catastrofico. I sumeri sembravano ritenere che si trattasse di un fenomeno ciclico. Le loro liste d'ere, che documentano sovrani che presumibilmente regnarono per migliaia di anni, sono spesso interpretate come registrazioni generazionali che abbracciano più cicli catastrofici. Il Grand Diluvio non fu il primo evento, fu uno degli eventi di una serie, e se lo schema si ripete, non sarà l'ultimo. Ora, questo significa che siamo condannati? Significa che domani Saturno si scienterà contro il sistema solar interno? No. La meccanica orbitale non conferma quella scala temporale. Se ciò sta accadendo, avviene su una scala di millenni, non di anni. Ma ecco la cosa interessante. Gli antichi sembravano credere che questi eventi fossero prevedibili, che ci fossero dei segni.
Indicatori astronomici ci segnalavano quando il ciclo stava ricominciando. La tavoletta 63 elenca 12 di questi indicatori, specifici allineamenti planetari, posizioni lunari, modelli di attività solar e la comparsa di comète in determinate regioni del cielo. La majeure parte di questi indicatori è troppo vaga o troppo danneggiata dalla tavoletta per poter essere decifrata in modo affidabile. Matre di essi sono chiari. E, secondo alcuni ricercatori, ci hanno seguito la questione di questi tre indicatori si sono già verificati nell'ultimo decennio. Il terzo riguarda uno specifico allineamento tra Saturno, Giove e Marte, che si verifica una volta ogni 800 anni. È previsto per il 2029. Ora, non sto dicendo che il cielo crollerà nel 2029. Non sto dicendo che Saturno diventerà improvvisamente visibile di giorno e che tutto andrà in pezzi. Quello che sto dicendo è che i Sumeri, che per migliaia di anni hanno documentato con precisione gli eventi celesti, credevano che questi allineamenti fossero importanti. Credevano che segnassero periodi di transizione, momenti in cui l'ordine cosmico era vulnerabile a eventuali sconvolgimenti. E forse, solo forse, sapevano qualcosa che noi abbiamo dimenticato. Perché ecco l'ultimo tassello del puzzle. La parte che mette insieme tutti i pezzi. Nel 1989, la sonda Voyager 2 della NASA sorvolò Nettuno e catturò un'immagine che non fu resa pubblica per oltre un decennio. Quando finalmente lo fu, mostrò qualcosa di inaspettato. Nettuno presenta un sistema temporalesco chiamato la Grande Macchia Scura. È simile alla Grande Macchia Rossa di Giove, ma molto più grande e molto più strana. E nell'immagine de la Voyager 2, il sistema temporalesco emetteva un segnale radio, non un rumore casuel. Un segnale strutturato, uno schema ripetitivo. La spiegazione ufficiale della NASA è che si tratti di un fenomeno magnetosferico natural, semplicemente plasma che interagisse con il campo magnetico di Nettuno in un modo che, per caso, produce un'emissione radio ritmica. Ma alcuni ricercatori hanno notato qualcos'altro. La frequenza del segnale, una volta convertita in una forma d'onda audio, corrisponde alla frequenza descritta nei testi astronomici sumeri come la voce di Ninurta. Ora, non sto dicendo che Nettuno sia Saturno. Non sto dicendo che i Sumeri avessero radiotelescopi. Quello che sto dicendo è che gli antichi prestavano attenzione a cose a cui noi abbiamo smesso di prestare attenzione. Ascoltavano il cielo, osservavano gli schemi e codificavano ciò che imparavano in tavolette, miti e monumenti perché credevano che fosse importante. E forse è davvero così. La tavoletta sumera, che ha dato inizio a tutta questa indagine, si trova ancora al British Museum, archiviata in un seminterrato, per lo più ignorata dal mondo accademico tradizionale. Ma è lì. E lo sono anche le altre. 70 tavolette, che descrivono eventi celesti, che non corrispondono alla nostra attuale configurazione del sistema solar. 70 tavolette che suggeriscono che il cielo che vediamo oggi non è il cielo che vedevano i nostri antenati. E se avessero ragione, se Saturno fosse davvero qualcos'altro, se la configurazione polare fosse realmente esistita, allora tutto ciò che crediamo di sapere sulla storia antica sarebbe sbagliato. Non erano primitivi che adoravano dei immaginari. Erano sopravvissuti che documentavano un evento reale. Un evento così catastrofico da aver rimodellato il sistema solar, inondato il pianeta e distrutto qualsiasi civiltà esistesse prima, e sì hanno lasciato le prove. Abbiamo semplicemente smesso di leggerle. Ecco quindi cosa vorrei che traeste da tutto questo. Non ci dobbiate credere a tutto ciò che vi ho appena detto. Non ci dobbiate accettare il modello catastrofista come un dato di fatto, ma che dovreste porvi la domanda. Perché le culture antiche, separate da oceani e millenni, raccontano tutte la stessa storia su Saturno, perché raffigurano tutte gli stessi simboli geometrici, perché descrivono tutto lo stesso evento celeste. Forse è una coincidenza. Forse è l'inconscio collettivo di Carl Jung, un archetipo psicologico profondo che gli esseri umani inventano, indipendentemente l'uno dall'altro. O forse stavano tutti osservando la stessa cosa. E forse, se prestassimo maggior attenzione a ciò che hanno tramandato, si rendremo conto che il cielo non è così stabile come crediamo. Che gli schemi contano. L'era di Saturno è finita. Per ora. Ma i Sumeri credevano nei cicli. E i cicli tornano sempre.
La domanda non è se, la domanda è quando.